Ciao a tutti e benvenuti sul canale. Siamo qui oggi per parlare di Simnet e della sua pedaliera. Azienda che ho conosciuto da poco, ma vi dico che in alcuni punti mi ha davvero stupito. E aspetto che voglio dirvi subito nell'antefatto è che questa pedaliera è possibile utilizzarla anche sulle console, ma ve ne parlerò nella recensione. Banda alle ciance, sigla! Ciao ragazzi, come detto nell'antefatto, siamo qui oggi per parlare della pedaliera Simnet SP Pro Load Cell, in questo caso versione 3 pedali con base plate. Mi sono stati mandati anche tutti i tipi di trasduttori che Simnet utilizza per le vibrazioni. Inizio subito col parlarvi del suo base plate, personalmente uno dei migliori che io ho mai provato in assoluto. La parte dove si vanno a fermare i pedali in alluminio da 1 centimetro, e la cosa molto interessante è che è già prefilettato per andare a montare direttamente i pedali dall'alto verso il basso, quindi tutto si può montare veramente in modo semplice e anche molto veloce. In più, sempre dall'alto verso il basso andrete a bloccare il base plate sulla vostra postazione e non troverete il problema di dover spessorare la parte sotto perché ci sono i controbulloni. In più, con un sistema davvero interessante da andarvelo a regolare sia in altezza e sia spostarlo in avanti e indietro, il tutto mantenendo una solidità granitica. Passerei subito alla parte dei trasduttori. In questo caso Simnet utilizza tutte e tre le migliori tecnologie per trasmettere vibrazioni. Abbiamo un motorino vibrante, uno shaker e ragazzi un butt kicker. Naturalmente hanno prezzi differenti. Dal mio punto di vista, ognuno dà il meglio di sé in un determinato ambito. A livello estetico e di cura di quello che è anche l'involucro e il sistema di montaggio, ai massimi livelli, tutto in alluminio con questa bellissima colorazione blu e serigrafato sul lato la scritta Simnet. Ogni trasduttore poi ha un suo cavo con un connettore che andrà a connettersi alla centralina. Parliamo inizialmente dell'Aptic Rumble Motors. Praticamente è un motorino vibrante. Dalla generosa forza trasmette veramente molto bene le vibrazioni. Naturalmente è possibile variare l'intensità, il volume della vibrazione, ma non è possibile variare la frequenza. Secondo me dà il meglio di sé con il traction control. Parliamo adesso del trasduttore tattile. Praticamente è un bass shaker. Con il loro software, se lo impostate proprio per quello che deve fare, è possibile farlo lavorare dai 50 Hz in su e in più poi variarne il volume. È possibile tranquillamente andare a settare l'alto tipo di trasduttore e farlo lavorare anche a frequenze più basse, perché è possibile utilizzarlo e avere un'ottima risposta in frequenza sia per farlo lavorare come ABS sia per farlo lavorare come controllo di trazione. Devo dire che lavora anche molto bene nello scivolamento, quindi dai 50 Hz in su. L'unico aspetto che mi sento di sottolineare è che tra i tre forse è il più rumoroso. Ragazzi, arriviamo al re, l'Aptic Linear Motor, praticamente un butt kicker. Questo genere di motore lavora bene a qualsiasi frequenza. Ha una forza proprio per il peso, perché praticamente all'interno c'è un peso che fa su e giù e offre effettivamente un tipo di vibrazione molto robusta. Il migliore dal mio punto di vista per l'utilizzo ABS. Naturalmente può lavorare anche per il traction control e praticamente per qualsiasi tipo di effetto. È il miglior trasduttore che c'è e in questo caso a 70 euro, il prezzo più basso per questo genere di tecnologia. Dal mio punto di vista super promosso. Naturalmente potete combinarli come preferite, scegliendo anche voi la cifra da investire in questa tecnologia. Acquistando la loro pedaliera è possibile già poterli montare direttamente alla loro scheda. È possibile utilizzarli anche su qualsiasi altra pedaliera, in questo caso dovrete comprare anche la loro scheda di controllo, ma personalmente vi consiglio anche di valutare l'acquisto di un amplificatore per utilizzarli. Questo perché proprio per l'utilizzo SIMAB che si può fare con questo genere di trasduttori, dal mio punto di vista l'utilizzo del canale audio amplia quelle che sono le possibilità di settaggio, ma ve ne parlo un pochino alla fine.
Arriverei quindi a parlare della pedaliera e inizierei con gli aspetti comuni a tutto il progetto. È tutta in acciaio 3 mm. Anche la parte di verniciatura è molto curata, è gestita su testati anche con una finitura elettrostatica. Devo dire che a livello di interferenze il segnale ha lavorato benissimo anche così. Ogni pedale ha una pedana d'appoggio di misura diversa, naturalmente più generosa per quella del freno, e tutte sono, come vedete, con questa profilazione. Per mio gusto personale sono le migliori, quelle che accompagnano meglio il piede durante la pressione. Su tutti i pedali sono presenti queste asole per poterla andarla a montare in realtà già direttamente sul vostro base plate, oppure scegliete di utilizzare quello che è il loro base plate. Su ogni pedale poi nella parte dei giunti di rotazione ci sono dei cuscinetti a sfera per migliorare e avere il massimo della fluidità durante la pressione. In più su tutti e tre i pedali sono montati dei damper. In realtà c'è scritto damper idraulico, questo genere di damper sono damper ad aria. Li ho anche smontati e sottolineo che sono dei damper ad aria. Ognuno di loro ha però diversi newton-metri di forza per poter essere premuti. Naturalmente quello dell'acceleratore è quello più leggero da 20 newton, per quanto riguarda quello della frizione da 50 newton, per quanto riguarda quello del freno da 100 newton. Da tutti i pedali esce un cavo con connettore RJ che andrà connesso all'elettronica. I pedali sono alti 26 cm, è possibile andare a spostare 1 cm più in alto quella che è la pedana tramite questa vite qui. Utilizzando il loro base plate potete andare comunque a modificare quella che è l'altezza del pedale andando a alzare o abbassare quello che è il poggiatacco. In più, tramite questa regolazione qui potrete andare a scegliere l'angolazione in cui andarla a montare. Tendo sempre a prediligere la posizione totalmente perpendicolare. Arriviamo a parlare adesso degli aspetti specifici di ogni pedale. Per quanto riguarda l'acceleratore, il feeling è dato da questa molla nella parte dietro. Per quanto riguarda l'indurimento del pedale, si fa andando a spostare quello che è l'asse di congiunzione della molla con il pedale. Più è alto, più andrete a indurire, più l'abbassate, più andrete ad ammorbidire. Naturalmente, tramite questa rondella potete modificare il precarico della molla e potete modificare ancora un po' più di fino quello che è il feeling che deve avere il pedale. Devo dire che anche nella configurazione più dura io l'ho trovato molto piacevole, anche perché già il damper nella parte sotto aiuta a donare un feeling molto più corposo a quello che è questo pedale. Anche cambiare l'asse di ancoraggio e va ad amplificare quello che è l'effetto che il damper ha sul pedale. E anche in questo caso più lo monterete in alto e più andrete ad indurire e ad avere un effetto molto più presente alla pressione. Per quanto riguarda l'elettronica, funziona con una cella di carico posta nella parte sotto, una piccola molletta nella parte davanti che va a comprimersi sulla cella di carico e va a donare il segnale alla scheda. Un sistema stracollaudato, è un progetto nato con Osinquild e che è stato abbracciato da tantissimi brand. Passerei alla frizione. Anche in questo caso il feeling è demandato a questa molla a compressione, molto più generosa come diametro di spira e devo dire anche grazie al damper la forza che serve per andare a premere sul pedale è davvero ottima. In più molto netto anche l'effetto del doppio stacco. Naturalmente andando a modificare quello che è l'aggancio del sistema della molla in quest'asola qui si andrà a modificare sia un po' la durezza del pedale che il punto in cui avverrà il cambio inclinazione e quindi l'effetto del doppio stacco. Anche in questo caso tramite quest'asola qui andare a cambiare il punto di ancoraggio del damper sul pedale va a modificare anche lui la durezza e l'intervento, quanto sentite nel feeling l'intervento del damper. Per quanto riguarda l'elettronica, stesso discorso che abbiamo fatto per il sistema dell'acceleratore. Passerei al protagonista, il freno. È sempre un sistema a cella di carico, in questo caso da 100 kg. Potete montare molle ed elastomeri. All'interno del kit sono già forniti 3 elastomeri da 60 shore, 3 elastomeri da 70 shore e 3 elastomeri da 80 shore. In più una molla. All'interno della molla c'è anche un piccolo distanziale che con il precarico potete andare a decidere, come nel mio caso per esempio, di andare totalmente a chiudere e quindi far lavorare solamente la parte degli elastomeri. Oppure come molti preferiscono avere una piccola parte iniziale in cui avere quell'effetto delle pinze che si avvicinano alle pasticche, lasciate una piccola zona più morbida prima dell'intervento della frenata. Anche in questo caso potete decidere tramite quest'asola quanto effetto il damper deve avere all'interno del feeling. Per quanto riguarda poi la forza massima, come ho detto abbiamo una cella da 100 kg, ma devo dire che per la geometria che è stata scelta per questo genere di pedale, e io sono uno che preme, l'ho trovata più che sufficiente a coprire personalmente tutte le esigenze.
Per quanto riguarda poi la modifica della sequenza di elastomeri, è un sistema che abbiamo già visto in altri prodotti, basta veramente soltanto andare ad allentare quella che è la ghiera di precarico e tutto si fa veramente in 2 secondi. Ve lo faccio vedere anche dal vivo, si allenta tutto e praticamente la parte dietro si alza così. Molto spesso le cose semplici sono sempre le migliori. Dove poi anche non hanno lesinato è il software e ho fatto un video per voi. Adesso siamo sul Syncomnet Manager, in questo caso software versione 1.1.3, firmware 1.1.3. In questa prima schermata, quando andiamo a selezionare base, potremo andare a fare una prima calibrazione della pedaliera. Clicchiamo qui, in questo caso a seconda dei pedali che abbiamo installato e quelli che vogliamo configurare andiamo a selezionare. Abbiamo calibrare su tutti e 3 i pedali. Andiamo avanti. In questa prima fase, come vedete già si va a vedere come lavora il segnale, dovremo andare a regolare un primo range di calibrazione per quanto riguarda i pedali. Questa fase è in realtà molto importante, soprattutto nella fase di calibrazione quando vorremmo utilizzare questa pedaliera su console. In questa fase per ogni pedale ci sono 2 regolazioni. L'offset, che va a spostare il punto iniziale di lettura, e il guadagno, che è una sorta di amplificazione del segnale, un pochino fa la stessa cosa in modo diverso con dei range un pochino più piccoli. L'importante comunque è vedere che nella vostra pressione ci sia sempre un segnale di lettura. A questo punto andiamo avanti. Qui vi chiede di lasciare tutto nella posizione di partenza e cliccare successivo. In questa fase invece andremo a premere con naturalezza tutte e 3 i pedali, il freno con quello che vorremmo sia la forza massima di pressione, e a questo punto andiamo sul successivo. E già qui abbiamo calibrato minimo e massimo di tutte e 3 i pedali. Naturalmente si può fare già una piccola variazione di quella che è la zona morta superiore o inferiore, ma in realtà la possiamo fare anche successivamente. Clicchiamo fine. In questa fase possiamo dare una zona morta sopra e sotto. Io di solito ad acceleratore e frizione qualcosina do sempre, per essere sempre sicuro che quando il pedale è in posizione rilassata sia sempre allo 0 e che quando è premuto al massimo sia al 100%. Andiamo a controllare anche il freno. In questa fase, naturalmente, andando a dare una zona massima superiore, andiamo a diminuire quello che è la forza di spinta massima che vogliamo sul pedale, ma in questo caso, come sempre, regolatevi come preferite. Vi faccio vedere anche la precisione di lettura del pedale. Guardate, questo per quanto riguarda frizione, vediamo anche per... Guardate, sono anche io che mi muovo. Molto molto precisa. Naturalmente per ogni pedale è possibile dare delle curve diverse di segnale, vedete? E nella parte sotto, molto interessante, vi fa vedere l'input che state dando, che è lineare, però come si comporta invece il segnale avendo dato questo genere di curva. Naturalmente nella fase finale arriverà sempre al 100%, ma come vedete si comporta in maniera totalmente diversa. Vi faccio vedere quest'altra invece, per esempio. Vedete? E questo lo potete fare per ogni pedale. Io tendenzialmente preferisco sempre un'impostazione lineare. In più potete anche settare una sorta di smorzamento di come si andrà a muovere il segnale. Anche in questo caso preferisco non smorzarlo e averlo il più reattivo possibile. Arriviamo nella seconda schermata, quella del feedback tattile nel caso li abbiate acquistati. Per quanto riguarda l'acceleratore, ho il normale motorino vibrante. Vi faccio vedere, non so se si sente dal microfono. Ogni motore ha delle caratteristiche diverse. Sull'acceleratore ho montato il motore vibrante HPM R. Questo motore è un motorino vibrante con un peso sbilanciato. In realtà su questo genere di motori è possibile andare a variare solo l'intensità. Ve lo faccio sentire. La frequenza di vibrazione rimarrà sempre la stessa, anche al 50% è davvero percettibile e secondo me per un traction control anche giusto. Per quanto riguarda la frizione, abbiamo invece un trasduttore tattile PTT. In questo caso possiamo variare la forza con cui
vi darà il segnale e anche la frequenza. Parte da una frequenza minima di 50 Hz. Ve lo faccio sentire, anche questo molto rumoroso. Naturalmente in questo caso potete variare anche l'intensità e, come vi ho detto, anche la potenza. È davvero molto potente. Una cosa che ho riscontrato è che questo genere di trasduttore, secondo me, può lavorare bene anche a frequenze più basse. Vi faccio vedere invece, se io imposto come fosse l'altro tipo di motore, a questo punto possiamo anche scendere in frequenza. Ve lo faccio vedere anche a 20 Hz. Sentite? Dal mio punto di vista molto interessante anche per simulare un ABS. Potete andare a variare la forza, è percettibile davvero bene anche con un'ampiezza di volume a 50. Poi ci sono delle impostazioni per andare a silenziare questo genere di vibrazioni, però in realtà io personalmente le imposto sempre su forte e poi ne gestisco il volume dall'ampiezza. Riportiamolo con il suo. Ok, arriviamo all'ultimo, ve lo faccio vedere. Sentite, non so se si sente molto più cupo. L'ho impostato a 17 Hz, ma può tranquillamente scendere anche a 10, ed è questo probabilmente il trasduttore più indicato per simulare l'ABS. Davvero davvero molto interessante. Anche questo può lavorare a intensità superiori, ma per segnali come anche possono essere quello del traction control, secondo me sono sufficienti anche gli altri due tipi di trasduttori. Potrete decidere la combinazione che più vi piace e scegliere soprattutto la tecnologia. Passiamo all'altra schermata. Qui ci sono delle altre regolazioni che in realtà vengono gestite quando andrete a utilizzare il pedale su console. Vi consiglio di lasciare tutto così com'è. Questo tipo di selezione è possibile farla per tutti e tre i pedali. Serve per tenere aperto il canale analogico, che è quello che andrà a leggere la base Fanatec. Nella parte destra c'è una sezione RGB che al momento non ho, credo che siano future espansioni che possiamo avere per questa pedaliera. Nella parte sotto ci sono delle impostazioni per il freno, in cui si può mostrare la forza anziché in percentuale in chilogrammi. Ma al momento dal mio punto di vista non funziona bene, perché una volta che l'attivate lui rileverà sempre come forza massima quelle che voi inserite in questa fase qui. Personalmente lo tengo spento. Passiamo alla parte aggiornamento. Andrete a scegliere il file che andrete a scaricare dal loro sito, cliccate aggiorna e verrà un automatico aggiornato quello che è il firmware della pedaliera. Su impostazioni ci sono varie regolazioni che potete fare dell'aspetto. Cosa molto interessante è che è disponibile nella lingua italiana. Naturalmente potete scegliere la tipologia di visualizzazione, se in modalità scura o chiara, e l'avvio di Windows, avvio minimizzato, eccetera eccetera. Nell'ultima schermata abbiamo dei link veloci a quelli che sono i loro canali media e alle loro pagine anche per scaricare manuali e nuovi firmware. Cosa molto interessante è che le vibrazioni le possiamo gestire con SIMAB. Vi faccio vedere, quando apriamo il programma, la attivazione con SIMAB. Andiamo nella sezione Arduino, My Hardware, vediamo che il prodotto risulta connesso. Nel caso fate una scansione delle porte, in questo caso la mia è la COM5, e viene rilevata la connessione. A questo punto ci trasferiamo. Andiamo nella sezione Shake It Motors, andiamo nella sezione Motors Output, andiamo su Arduino, apriamo. Io in questo caso ho già rinominato il canale 1, 2, 3 con acceleratore, freno e frizione. Come vedete possiamo rifare un test. Andate quindi ad impostare anche i volumi. In questo caso ho dovuto abbassare quello dell'acceleratore che era potentissimo. Io sul freno attivo l'ABS, sull'acceleratore attivo il traction control, al momento non attivo nulla sulla frizione. Scegliete voi poi l'effetto che più vi piace. Andremo poi in Effect Profile, attivo ABS, attivo traction control e naturalmente volendo potete fare anche un test anche qui, vedete? E potete scegliere il volume. In questo caso troppo poco. Per l'ABS diciamo che per me va bene il massimo del volume. Andate a customizzare come preferite questi volume.
Vi faccio una piccola nota: per le auto che per esempio non utilizzano l'ABS, andate ad attivare anche il wheel lock. Soprattutto se utilizzate questo genere di vibrazione, vi consiglio di riandare all'interno del software e andare a alzare la frequenza, perché dal mio punto di vista la frequenza per lo scivolamento è più alta di quella che è per un ABS. Per quanto riguarda il cambiamento delle frequenze, va fatto sempre sul software principale. Questa è una piccola limitazione che abbiamo anche con CMAB, questo perché invece utilizzando un amplificatore accediamo a Shake It Bass Shaker e sullo stesso effetto in realtà possiamo agire direttamente dal software sulla frequenza e quindi cambiare la frequenza per ogni effetto. Naturalmente scegliete l'evoluzione che più preferite. Penso comunque, per quanto riguarda il software, di avervi detto tutto. Ciao ragazzi, bentornati. Un aspetto che mi preme sottolineare è che questa pedaliera è possibile utilizzarla anche nel mondo console. Il sistema che hanno scelto di calibrazione iniziale dei pedali consente di prememorizzare all'interno della scheda quelli che sono i valori di segnale del pedale e poi poterla connettere con il connettore RGI direttamente ad elettronica Fanatec. C'è una piccola procedura da seguire, ma davvero niente di complicato, e potrete utilizzare questo gioiellino anche nel mondo console. Al momento la compatibilità è limitata soltanto all'utilizzo console tramite elettronica Fanatec, quindi dovete avere per forza una base Fanatec. Parlando proprio di elettronica, questo è il centro nevralgico di tutta l'elettronica di Simnet. Naturalmente i pedali, le vibrazioni andranno connesse direttamente alla scatola di controllo. In questo caso parliamo di un segnale a 12 bit, quindi da 0 a 4096 punti, e devo dire anche in fase di calibrazione si può già notare che il segnale è molto pulito e ce n'è davvero tanto su ogni pedale. Dovendo gestire anche le vibrazioni, l'elettronica va connessa anche alla corrente e c'è un piccolo trasformatore che viene dato in dotazione. In più c'è un piccolo connettore RGB per delle illuminazioni, ma al momento non ci sono gadget che possono essere connessi. Da questa parte qui c'è il connettore di cui vi parlavo prima, che servirà in caso vogliate utilizzare la pedaliera tramite hardware Fanatec. Ragazzi, penso quindi di avervi detto un pochino tutto. Passerei alle conclusioni finali di quella che è stata la mia esperienza. Inizio col parlarvi della struttura, perché è una delle parti che più mi ha stupito, soprattutto vedendo anche quanto costa. La parte di cui sono rimasto più colpito è sicuramente il base plate, un progetto che non avevo mai visto, secondo me il più semplice, funzionale e poco costoso che ho mai visto. Quello, ragazzi, promosso 10 lode. Per quanto riguarda l'acceleratore, un tipo di feeling che già conoscevo, perché i sistemi sono molto simili a quelli che sono anche altri pedali, struttura davvero solida, e l'utilizzo del damper specifico, in questo caso da 20 N, gli dà un tocco in più a quello che è il feeling durante la pressione. Anche per quanto riguarda la frizione sono rimasto soddisfatto. Naturalmente è un sistema che già avevo visto in altri prodotti. Anche in questo caso l'utilizzo del damper specifico gli dà probabilmente una marcia in più rispetto a prodotti simili. Sotto il piede rimane veramente molto più corposo. Anche per quanto riguarda il freno è un progetto, come abbiamo detto più volte, già visto in altri prodotti. Anche in questo caso però devo dire ben realizzato, anche con l'utilizzo di una cella da 100 kg. Personalmente copre un ampissimo raggio di settaggi. Anche per quanto riguarda gli elastomeri sono rimasto molto soddisfatto. Questo perché una cosa che non vi avevo detto prima, che all'interno di ogni elastomero c'è un limitatore di corsa e questo serve sicuramente a preservarli di più, soprattutto per quanto riguarda quelli da 65 Shore. In questo caso cosa significa? Che ogni elastomero massimo si andrà a comprimere intorno ad 1 centimetro. Naturalmente per ogni tipologia e Shore servirà più o meno forza, scegliete quindi la combinazione più adatta a voi. Andando a giudicare quello che è il più morbido, perché di solito sono quelli un po' più complicati da gestire, soprattutto per quanto devono durare, nel mese che l'ho utilizzata si sono comportati benissimo. Io ne ho utilizzato uno per la parte iniziale della frenata, devo dire che anche dopo ore e ore di utilizzo è ancora perfetto. Scegliete quindi la combinazione più adatta a voi e andatevi a divertire. Dal mio punto di vista il fiore all'occhiello di questo prodotto è tutta la vasta scelta di trasduttori. Ragazzi, scegliete quello più adatto a voi, ma cambierà dal giorno alla notte quella che è la sensazione sui vostri pedali. Naturalmente quello stile butt kicker
è il migliore, il più adatto per un ABS. Non c'è niente di meglio di questo genere di trasduttori. Soprattutto al suo prezzo diventa per me un best buy per chiunque. Per quanto riguarda l'acceleratore e quindi il sistema traction control, secondo me è più che sufficiente questo sistema qui. Naturalmente si può attivare anche con sistemi più evoluti come quello del bus shaker, ma anche se non si può variare quella che è la frequenza, quella che possono dare questo genere di motorini secondo me è più che sufficiente per dare il miglior feedback per un sistema di traction control, ma naturalmente scegliete quello più adatto a voi. Naturalmente ringrazio Simnet per dare la possibilità al mio canale di poter recensire il suo prodotto. In Italia abbiamo il rivenditore ufficiale, lascerò tutti i link in descrizione per poterlo acquistare e naturalmente un piccolo codice sconto per non pagare la spedizione. Fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate di questo prodotto e di tutta la recensione, è il miglior modo per supportarmi. Naturalmente ci vediamo alla prossima review. Ciao!